Sono qui e penso a voi. Impossibile non farlo. Sono qui e oltre queste sbarre vedo voi. Sono qui e penso a voi. Impossibile non farlo. Il destino crudele ciasi dove siete. Sono qui e oltre queste sbarre vedo voi notte e giorno da soli. Ad affrontare tutto ciò che il destino crudele ha in servo per voi. Ma io sono qui. Ma io sono qui. Ma non poter condividere. Ma non poter condividere. Il vostro diventare adulti. Con tutte le gioie, ansie e paure che ciò comporta. Dove siete? Dove siete? Dove siete? Sono qui, figli miei. Sono qui, figli miei. Ad amarmi sempre più. Il mio amore di mamma è con voi. Ad aiutarmi e a sostenermi. In ogni scelta che voi prendiate. Sono qui, figli miei. Sono qui, figli miei. Sono qui, figli miei. Si circonda. Vedo solo voi. Come fiammele. Che mi illuminate la strada. e ricongiungermi a voi oltre queste spalle. Grazie.